Dato che è iniziata la stagione invernale, voglio presentarvi due prodotti che porto sempre con me in questo periodo dell'anno. Uno è il Balm Repair, un balsamo riparatore mani, idratante, protettivo con formula vegana, 98% di ingredienti di origine naturale. Poi il secondo prodotto che voglio presentarvi è lo Sweet Lips, un balsamo riparatore labbra, idratante, protettivo, adatto anche ai bambini dai 3 anni in su.